Sono Roberto Baggio Giuseppe, se mi veni a rompere qualcosa con quel pallone ti scanno, eh? Passa a Donadoni! Ehi! Donadoni! Mannaghe il muerto, tu Pagnoni! Se mi rompi qualcosa ti scanno, eh? Tiro di Del Piero! E' finita! Ehi! Che stai facendo? Ah, ti sei accorta che non sono un vaso? Si, si vede che non sei un vaso, ma puoi rimanere con i fiori in mano perché fra due minuti ti scanno! Di bene, ma non lo faccio più, te lo giro sul nonno! Ti avevo detto di non giocare a pallone! Annaidale muerto, tu lo bagno!